Ok signori, benvenuti con un'altra bella parte di Call of Duty Warzone 2, sì Ma peccato cazzo che non si può giocare a Warzone 2 Non sarei fatta una partitina per bestemmiare Comunque, abbiamo fatto deathmatch a squadre, vorrei continuare a fare deathmatch a squadre Questa modalità che ho knockout, non so che diavolo sia Rimino le forze avversari a mantenere il controllo l'obiettivo per vincere Rientrano disponibili le compagnie? No, voglio fare un altro po' di deathmatch a squadre Io ci ho giocato, sono impazzito, però ho sbloccato un po' di robe Vabbè, il fucile è figo che si può già modificare Però ci sono anche le altre, sì le altre modalità Ci sono, ho sbloccato le altre classi, quindi Però non posso farmi Aspetta, non so se me la può mettere in realtà No, vedi, me la segno ancora bloccata Io questo l'ho usato perché c'era la classe, l'altra disponibile Quindi, oddio mio, santissimo Ok, allora vi faccio vedere Minchia, questa mi stava piacendo un botto Proviamo questa Tanto lo so che la ricambierò Però Vi giuro, non mi piace col mirino così Non mi piace per me Non vi prometto nulla, raga Sono sveglio da poco Con l'attivo quattro fette biscottate con marmellata E uno shaker Il protocol, guarda Guarda, guarda il minchione Cioè ma, normale, normale, regà Guarda, fermo qui Guarda, guarda Come gli ha disegnato la mammina puttana Sempre camperando ovviamente Perché altrimenti se non camperano Ma è Però a me non gli ha latta Bastardo Ma Dio Cioè neanche una kill l'ho fatto Cristo Dai, mi spieghi come cazzo è possibile? Cioè guarda Ma stiamo spazi Guarda Cioè mi ha ucciso lo stesso È incredibile Non ci credo Dicchè, fortuna Fortuna Guarda come salta il coglione Era pronto a saltare per i videcolpi Fortuna che non bevo caffè Perché altrimenti mi chia Lanciavo il controller, cazzo La mina non è che è eccezionale Però Lanciavo il controller Cosa è sta maschera da combattimento? Cioè si fa Si droga per combattimento Ti compro le spalle Ma Dio mi ha fatto cagare Che mi compri le spalle Mi pulisci il culo Guarda Guarda Il controller è veramente morto Stai zitto Porto lo vedo Cominino Merda Cominino lo odio Porco droga Dammi questo Dammi questo No Adesso lo ricambio Sto sclerando Regà Perché mi metto a giocare A COD Il primo mattino Guarda No Minchia Gesù Mio Guarda E' come se si nasconda Come uno stronzo Per camperare Fare due kill Da ciuccia merda Che cazzo devi fare Dammi qualcos'altro Dio mio Dio mio Cioè Dai anche la possibilità Di costruire i muri E diventa fortnite No Che cazzo Questi sviluppatori Non li capisco Madonna mia Capisco che debbano innovare Ovviamente Devono innovare Un po' la formula Quello che vuoi Ma Gesù Madonna No Ho visto il vaso di fiore Mi sembrava la testa Di una persona Figuratevi come sto messo Guardalo C'è Che piccolo tumorino Il nemico è in testa Madonna Già la mappa è piccola Ti metteva queste puttanate Sdraiato come uno stronzo Sei fresco Coglione No Guarda No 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 Grazie a me che gioco da schifo Minchia Ma porco Giuda Cioè guardalo Quel saltellino da stronzo Guardalo nell'angolo Come sempre Nell'angolo come sempre Giusto così Grande Grande stronzo No no Minchia Quanto cazzo Di devo sparare Da qui a distanza Vedo una merda E questa pianta di merda Allora ragazzi Sto giro metto questo Oggi userei questo Cioè Quello dell'altra volta Ma l'ho modificato Gli avevo messo alcune cose Caricatori Carne strana Questa mappa Non l'avete vista No vabbè Non l'avete vista Nella video precedente Non c'era Gesù Ragazzi l'avevo vista Che vuoi Cambio caricatore Ragazzi No ma dai Ho smesso di sparare Pensavo davvero L'ho colpito abbastanza Madonna Pensa davvero La granata Tipo Bello Bello Questa è la granata Vacca la merda La Sentex No Finalmente qualcosa Peccato che mica è finita la partita Guarda Riesco manco a lanciarlo Ma do Vabbè Qua sono riuscito a fare Qualcosina in più Dai Non mi posso lamentare Eh Cazzo Dov'è? Neanche l'ho visto Eh bravo Lì Stava piantando i gerani Il bastardo C'è Guarda come camperano Sti stronzi Merda La mina Non l'avevo vista Affermativo Eh Tua mamma Hai sa pure Per ammazzare Questo è qualcosa divertente Ecco Porco Demonio Bastardo Non vedo un cazzo Bro Non vedo un cazzo Vedo un cazzo L'ho ucciso Ma ovviamente L'ho ucciso la granata Ma Dio Minchia Ma come? Come? Ma lo vedi? Cazzo C'è Guarda Mi sta partendo il Gesù Proprio eh Il Gesù Un ciabatte Mi sta partendo Guarda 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 Vedete proprio un cazzo Ma manco crash di primo matrimo Mi faceva così un cazzo Acca la merda Oh C'è Oh Sta portando il Gesù di Nazareth E scalzo Guarda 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 Però lo perdi Capito? Lo stai mirando bene Lo perdi Perché non vedo un cazzo Già sono cieco Come una talpa di merda Fotti di stronzo Guarda che arma Lui bastardo Guarda Arma nuova Da ci c'ha minchia Questa Guardalo quello Nel balconcino Lì Della finestra Piantando i gerani E ci c'hanno Minchia molli Minchia mia Guarda che schifo Il penultimo Della squadra Minchia vi giuro Raga Non gioco mai Così da schifo Cazzo Facciamo del modo Warfare Che cosa combino Vi piangete Minchia Il perno Vado a toccato Faccio 50 kill A partita Praticamente E qua qua Una merda Manco con un beat Devo scappare qualcosa Cioè Guarda Adesso Solo per Il gusto Di rosicare Soccorso prigionieri Ah Possiamo questa Ah c'è Sbloccando il castello Perché E' come se fosse Un'altra versione Dell'arma Quindi devi sbloccare Anche il resto L'accomero No Merda Aspetta Eh Vaffanculo Minchia pensavo L'avessi già avviata Quando ho detto Merda 10 colpi Oh Madonna Ho 10 colpi Sarà 0-1 Localizzate i prigionieri Conduceteli All'estrazione Qua Potete immaginare Quanto stanno già camperando Bello Sapete cosa Ho fatto una scelta Veramente incredibile Questa fucile Assolutamente Non una merda Succa Che merda Ho 10 colpi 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 Non è un mitra Non pensavo Avesse sta roba Cioè Non pensavo A modifiche Io pensavo fosse Una sorta di modifica Interna Ma non così Cristo Minchia guarda che Sono Un cane Farora quasi Guardami le spalle Guardami anche le palle E' andato Qui che col team Con il team beat match Guarda Minchia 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 Stavo vincendo a prescindere Inversione a parte Non abbiamo neanche preso Un nostalgio Per tirre una Minchia Non faccio come lo faccio Con lo stronzo Vediamo se c'è più successo Probabilmente Devo ricaricare Aspetta Sono con te Porco demonio Ci ha fregato Tutti Palo palo Bella sta visuale Madonna E' vero che è in terza persona Gesù Ma perché 100 punti E noi ne abbiamo fatte solo 150 E loro Assecco 100 Ah perché hanno preso L'ostaggio E ci hanno ucciso Anche tutti Aspetta Famo così Ci aiutiamo meglio Perché c'ho L'OV Mi mando La caccia Ho fermato Ho avvio operativo In zona No Minchia Guarda Quello stronzo Che fa la finestra Mi sta sul cazzo Porca puttana Fammi modifichare L'arma Cioè Non posso Mettere Un minchia Questo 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 Molto meglio Questo Vedo meglio Decisamente Che puttana Aiuto Guarda che figa La visuale Avevo detto che faceva Cagare Inizialmente Non l'avevo vista Però in realtà Bellino Mi piace Mi piace Mi piace Molto Signale Il giocatore Guarda questo Recuperami nel tetto Ma è ovvio Che ti stessero aspettando Era ovvio Che cazzo Che cazzo Guarda quest'altro Ma cos'è L'acqua Inversione Parti Inversione Ci c'è Merda Soccorso Prigionieri Dovremo prendere Almeno L'ostaggio Dobbiamo fare Più punti Che ovviamente Prendo e sparo Non è che vedo Se hanno preso L'ostaggio O meno Maica Strazar 1 Recuperate i prigionieri E portateli Al punto di estrazione Aspetta che cerco di prendere Quel ciuccio a merda Perché con questo Minire adesso Lo mino meglio Più umano Ma a serio Ho già due a terra? Vieni cicio Andiamo a ballare Oddio quello di altare Non mi piace Ho visto un ombra Sì Un po' saltello Allora No Ce l'avevo fatta Cazzo Ma c'era un terzo Mica L'ho beccato due Dai C'è Guarda L'odio Il crimine Guardate Devo dire Questa modalità È molto figa Sì Ancora Quanti cazzo Di round sono Ma che cazzo Guarda guarda Saltando Saltando Con un tizio In spalla Ma rendilo Minchia C'è Dai Ma è realistico A livelli Pazzeschi Ma come cazzo Fai a saltare Con l'ostaggio In spalla C'è Che cosa odio Io spero È un open beta Quindi da qui a ottobre Magari Che modificano Alcune cose Perché non è possibile Una cosa di genere Dai Adesso manca a vedere Se è la pianta O è lui Me l'ha attaccata No non me l'ha attaccata Dio pensavo Me l'hanno attaccata Ma come ha fatto Quello lì A passare Senza uccidere Questo C'è È stronzo Prende l'ostaggio Abbiamo preso un prigioniero Andate all'estrazione Sto ricaricando Mi copro le spalle E coprimi Bloody hell Ah Ma no Ma l'ho portato L'ho portato L'ho portato Tirami su Tirami su Mi può Cioè mi può rialzare Non mi alza Ma porca merda Dai Forse riusciamo a vincere No mi piace Mi piace sta visuale Molto Figa Immaginatevi quando farò Le mie belle kill Col cecchino Mie 360 Tanto è lì È lì È lì È lì È lì Mi copro le spalle Tanto una volta che si butta lì in mezzo E lo becca C'è da davanti Ecco è a sinistra Guarda c'è il radar Cazzo ma lo vedi Sciocco Sciocco pederasta Vittoria assicurata Preparatevi a vincere di nuovo Ma Quanti round dobbiamo fare sta roba Abbiamo fatto un botto Ecco vedi Uno che ha le palle Almeno ha fatto qualcosa di Differente Inversione Inversione Bardi Soccorso Prigionieri Ok Sperando non mi freghi di nuovo L'ho stronzato del balcone Oh Merda Non vado più in quel tetto del cazzo Sempre lì mi frega Vaffanculo E che cazzo Modifico l'arma Mi ha rotto la minchia Sta roba Tenete i prigionieri Al seguo Avvi nemico In volo Stavolta guardo qua Diretamente Non si vede un cazzo Raga Si vede nulla Cioè può apparire Uccide Io non me ne accorgo Spiega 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 Ti prego Spiega Spiega come mi ha ucciso Dio Minchia In bocca proprio Ci ha fregato Con una pistolina Maron Io sono il secondo L'unico Cosa l'ho Vinga 18 kg Livello 12 Così che sta giocando Da Chissà quanto Io sono livello 14 Cosa cazzo dico Sto giocando da ieri Non l'ho visto Non l'ho visto Non l'ho visto Non si vedono Cazzo Mi sta soccorrendo Un genio Finalmente Grazie Perché pure animale I compagni Non è spiega Sti minchioni Madonna mia Adesso è lui Abbiamo vinto il round Siete pronti per il prossimo Si finiscono di ammazzare la vicenda Andiamo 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 Oh bandone Con 60 colpi Niente Merda No Niente Tiratemi su Vi prego Minchia Madonna Stiamo sprecando Sto sprecando Guarda Da tutte le parti No ti frego Da dietro Ma era ovvio Regà È ovvio È ovvio Che cazzo fai Eccolo Il pazzo di Psyco Vai ciccio Ci fai vincere Corri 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 Stupido figlio di puttana Corri Senta L'eroe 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 Abbiamo vinto Grande Madonna Bellissimo Ce l'ho fatta Lo ricorderiamo per sempre Questo eroe Madonna C'è Jager Ma dovrebbe Lasciamo stare Comunque ragazzi Spero che anche questa bella parte Vi sia piaciuta Devo dire che il soccorso prigioniere Mi piace Me lo aspettavo Una merda Fra virgolette Una cosa noiosa Però devo dire Che è molto Molto divertente Ragazzi Spero che Vi ripeto Questa parte Vi sia piaciuta Supportate E io continuo a portare Altre parti Fino a che non termina la beta Che termina fra un giorno E nove ore Ci vediamo con la prossima Ciao a tutti